La luna. La luna s'oscurò, a qualcuno poco importò. Il sogno non si sbiadì, qualcuno si pentì. L'aria fresca e lieve ritmò il morbido manto della notte, scalpitando antiche mitologie, foreste e sensazioni. Nubi, madre perlacee, incoronarono l'immacolata regina dell'etereo fugace, costante tempo, intonando sfumature misteriose sui pensieri del pellegrino poeta. Tante le parole versate tra lettere mai spedite, sulle proposte più esplicite, sugli oceani traghettanti, ipotetiche speranze, tra le pieghe di un cuscino, nel mentre una candela da troppo tempo accesa consciamente si consuma, sudando in lacrime di cera che il sole poté notare oramai seccate. La pallida luce accompagnò il mio cammino, il sonno delle rose, le fiabe del bosco, lo sbadiglio del sole, le filosofie intime e contorte, i presepi metropolitani, gli embrionali pensieri. Tinse i contorni della preghiera, accendendo un poco lo sguardo incerto di chi dovrà affrontare l'ostacolo del domani.